Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, Fioi, ennesima pole position, primi e secondi, siamo in un momento magico, pazzesco, incredibile. Alfonso, dov'è Alfonso? Alfonso addirittura settimo, Ferrari indietro, ragazzi qua rischiamo di vincere con la McLaren il primo anno, siamo avanti così, non portiamoci sfiga, ma siamo messi bene, non è prevista pioggia per la gara odierna, ok, nessuna sosta e si va, Gran Premio di Spagna, un cume, Montoya, devastante. Vai raga. Pop, pep, pip, pop. Clutch out, we're green. Lei green. You've dropped down into Attenzione. P2. Try and take first back. Push for the win. Mi supera Kimi. Bella partenza di Kimi. You're leading the pack. P1. Subito però Raikkonen mi lascia passare praticamente. Signori, non mi aspettavo comunque una McLaren così. Diciamo che i problemi di Alonso anche a Imola hanno fatto tanto, perché non mi aspettavo un ritiro così, e quest'anno la Renault dai test sembrava di gran lunga la macchina migliore, ma Fioi, attenzione che non è finita la gara, siamo al primo giro e Raikkonen sta tampinando adesso. Non pensiamo di aver già vinto. Certo che soprattutto come Paul siamo velocissimi, cioè è pazzesco. Però Raikkonen è vicino, Kimi è vicino. Good job. That was the fastest. You've dropped down into P2. Try and take first back. Push for the win. Sembra averne di più Raikkonen oggi, Mentre qua però Raikkonen ha problemi, va lento qua Raikkonen. E stiamo volando, le McLaren sono in fuga, pazzesco. La McLaren non era data così forte ai test, stiamo letteralmente dominando, dopo un giro siamo già da soli. Qua devo solo stare attento perché arrivare ai primi secondi sarebbe fondamentale. Però Raikkonen, a parte la seconda, terza curva, sembra averne un po' di più, qua però usciamo bene. Mamma mia, rischio, Raikkonen non molla un centimetro. Raikkonen lo ha detto, voglio il titolo irridato, Veneziano non ha nulla più di me, solo tante donne e uno sguardo penetrante, e non solo lo sguardo, per il resto tutto ok. Scusate ragazzi, panico comendiano. Raga, però Raikkonen non lo becco, Ok, good pace. Carry on with the job you're doing. Infatti il fastest è di Kimi ancora. Alonso è settimo. Ma male Alonso. Questo è il bello, che possiamo volare in qua va male. Qua Raikkonen ha problemi. Questa è la curva anti-Kimi. Devo essere più vicino a quella curva. Ce ne stiamo andando dalle Renault, pazzesco, in casa di Alonso. Signori, che McLaren, che è stato subito un bel feeling. Ma Raikkonen ha un bel passo ragazzi adesso, Vabbè, lo state tranquillo, manca ancora tanto. Il cume è a caccia. E siamo in fuga con le Renault. In testa alla corsa Kimi Raikkonen. Al secondo posto Juan Pablo Cume. Fastest lap, fastest. Yellow flag, Beppe, yellow flag.
Eccola qua la curva, il curvone. Fuori, fuori, no, Villeneuve ai box, Villeneuve ai box. Che sfida con Kimi, ragazzi, stiamo volando, siamo già a 4 secondi da Fisichella, cioè. Ralph fuori dai giochi. Dai, cazzo, devo avere un po' di coraggio che non voglio far cagate. Yellow flag, yellow flag. Mamma mia, presa malissimo questa. Raikkonen pompa, ragazzi. Kimi pompa. Kimi sta pompando. Alonso sesto. Detto che Raikkonen mi sta togliendo comunque 2 punti. Al campione ridato Juan Pablo Cume che ha vinto con la Williams. Non ci credo. No, non ci credo. Non ci credo. You've moved down the order into P4. That's P4. Ma che cazzo ha? You're down to P6, P6. You've fallen into Non ci credo. Non ci voglio credere. We've dropped down into P12. Non ci voglio credere, problemi alla McLaren, non ci credo, non ci credo. Riusciamo a riprendere il corso, ma problemi per la McLaren. Zio Ken è furioso, Juan Pablo Cume. We've dropped down into P12. È successo come a un pilota che lo vedremo tra qualche anno a Interlagos, che si è spenta la macchina e poi ripartita. Non ci posso credere, non ci posso credere. No, mamma mia. We're in 10th position. Yellow flag, yellow flag. Deve recuperare Juan Pablo Cume. Però la macchina We've dropped to 11th place. You're in P11. sta calando nelle prestazioni la macchina. We're in 10th position. Adesso per tenerla in pista mi ci vuole mamma mia, altra sbandata, fioi. Sembrava troppo bello per essere vero. You're in 9th position. Macchina strascorbutica adesso. Poi problema con il traction control. Adesso però siamo tornati in corsa. Ho perso tantissime posizioni, troppe. Eighth place. You're in 8th place. Bravo Cume, 8th place, subito 8th place. Poteva essere una doppietta McLaren tranquilla, invece problemi per il Cume nel settaggio del volante, incredibile, ogni tanto capita. È comunque un imprevisto che può capitare ed è bello che ci sia, però rosico come un porco. Ma se non lo mettevo a posto, ragazzi, andavo fuori subito. Quindi meglio così. P7. Comunque fuori anche Liuzzi intanto nella bagarre cumendiana. I colpi di scena non mancano mai. I colpi di scena non mancano mai.
E che possiamo almeno stare davanti ad Alonso. Peccato, perché era una bella doppietta per la costruttori. I settaggi a volte del volante possono fare brutti scherzi. Perdendo il traction control mi andavo a schiantare subito. Eccola là, comunque. Errore come andiamo. Dio Cristo. You're falling down the field. Wait. Brutto errore questo. You've fallen into P13. P13. Male, male, male. You've moved down into P15. Purtroppo sentivo la macchina comunque non più come prima. Non chiedetemi il perché, ma negli ultimi 2 giri facevo più fatica a tenere la macchina in pista. E così è. Ritiro vergognoso. L'ho proprio persa malissimo. Male, non me l'aspettavo. Dopo una pole così, non me l'aspettavo sinceramente. Male, male, male. Questo è il bello di GP4. Un errore e sei fuori. Qua ne ho fatti addirittura 2. Prima settaggi volante per il traction control e poi sbandata. Colossale. Ragazzi, siamo andati sulla terra prepotentemente. Dopo la cagata mia, adesso disastro. Monte Carlo mai trovato l'assetto. Paul, Alonso, Fisichella, devastanti. Kimi quarto, non 18esimi. Proprio disastrosi, ragazzi. Non so che altro dire, sinceramente. Ma male, male, male. Faccio fatica a fare così sicuro, cioè, se non vedo al massimo prevedo un altro ritiro, sono un po' drastico, ma siamo andati sulla terra, troppo bello per essere vero, devo sfruttare quel secondo posto per incamerare altri punti, perché siamo ancora primi nel mondiale, ma dopo questa gara la vedo alquanto dura perché siamo in una difficoltà devastante. Vabbè, bello, succede, partiti bene, calma. Tornati prepotentemente sulla terra. Clutch out, we're green. Juan Pablo Kuma è furioso. Sento una macchina proprio disastrosa qui a Monte Carlo. P12, we have P12. Comunque disastroso Schumacher, non fa un punto, Decimo. Vediamo. Recuperato come sempre tante posizioni e il via. E mo vediamo in gara. È furioso Juan Pablo Kuma. We're in 10th position. È pazzo qua veneziano. È pazzo, ma ce la fa. 9th position. Di rabbia il talentissimo, di rabbia dopo un ritiro in Spagna dove ho detto sono un babbeo. Potevo anche vincerla forse. Sono un babbeo. Non si deve sfruttare tutto il suo talento veneziano per recuperare. Già in un giro ho recuperato tantissimo, mamma mia, la tengo, faccio fatica a tenerla. No, ai ai ai, sorry. 8th place, you're in 8th place. Non ha perso posizioni per fortuna. Ma piccolo bug di Monaco. Ma Alonso è già in una fuga alonsoniana. Ok, good pace, carry on with the job you're doing. Qua già le Renault sembrano devastanti, Forse le Renault hanno trovato l'assetto. Veneziano ha già vinto a Monaco, mi sembra 2 volte, mi pare. Abbiamo Gilles Villeneuve. Il Cume è a caccia. Recuperate 10 posizioni in un giro e mezzo. Mamma mia. Ed è perseguito al limite, non la sento, non mi sento a mio agio, incredibile, fino alla Spagna la sentivo da Dio. L'errore forse mi ha tolto qualche convinzione. Le classiche convinzioni kumendiane. Dobbiamo sperare un po' di bagarre davanti, ma non è semplice. Ok, good pace. Carry on with the job you're doing. Alonso fisico, doppietta Renault in corso, doppietta Renault in corso. Ci vuole anche un po' di fortuna.
a Monaco. Però ho cannato la qualifica. Sicuramente la sento meglio in gara la macchina. Questo è poco ma sicuro. Però non riesco più a guadagnare posizioni e questo non mi piace. In una scala da 1 a 10 mi piace 0. Go, go, go. Ma 2 secondi la Villeneuve sono tanti. Sono troppi, forse è inaccettabile. Devo sfruttare un po' di bagarre, sperare. Vediamo se vengo fuori la distanza, visto che in Spagna la macchina è peggiorata nel corso della gara. Mamma, cosa ho rischiato. Mamma, cosa ho rischiato. Qua Juan Pablo Cume vuole dare tutto, il 4 volte e 1 volta campione irridato. Stiamo tirando però adesso, Ok, good pace. Carry on with the job you're doing. Qua brutto errore. Non sono costante nei giri purtroppo. Ed è vicina anche la Williams, non ho un passo devastante. Ho perso molto qua. Ma guarda come slitta, ragazzi. Faccio tanta fatica. Tanta fatica per il talentissimo. In una gara che non sembra veramente nelle corde della McLaren. Qua guadagno moltissimo. Perdo tanto sul lento, sul lento perdo tantissimo. E Monte Carlo è praticamente tutta lenta. Proprio a caccia veneziano, vuole più punti possibili per limitare i danni. Ma non riesco a prendere Villeneuve, ragazzi. Questo è il settore dove riesco a recuperare di più, perché c'è il rettilineo. Mamma mia, qua ho paura. Il Cume si butta, yes! Questo è il punto, P7, P7. Bisogna anche saper limitare i danni a Monte Carlo. Ma che di certe curve proprio vado malissimo. Ho dei problemi di tenuta a dir poco imbarazzanti, signori. Proprio sul veloce, sul veloce, dove c'è un po' più di motore. Alonso a 4 punti di ritardo da noi. 28 Juan Pablo Cume, 24 Alfonso. Questa è la situa. E siamo alla 6ª gara del mondiale, con le Renault sulla carta iper favorite. Test devastanti. No. Very good. Un piccolo bug in questo Monte Carlo, ma va bene. Almeno quinto, più di quinto non riesco, gli altri sono in fuga purtroppo.
Almeno la quinta piazza, Kuma. Le altre oggi sono irraggiungibili. Ci vorrebbe qualche ritiro a Monte Carlo, porca miseria, tutti perfetti. Ma oggi le Renault sono di un altro pianeta. Io sono partito troppo male, però, cioè 18esimo Monte Carlo vuol dire ciao. Dai che ho Coulthard, ho Dead Coulthard. Il mitologico Coulthard. No, mamma mia che rischio. Che rischio, Beppe. Dai, vogliamo un ritiro di Alfonso. Qua recupero tantissimo. Qua ho sbagliato, però la troppa foga veneziana. Che nessuno sbaglia sul circuito monegasco, è incredibile. Just 3 laps to go now, 3 laps. Abbiamo Raikkonen, Heidfeld terzo, bene. Cioè bene, in realtà no, doveva esserci Raikkonen terzo. Raikkonen quarto. Coulthard si può prendere. Davide si può prendere. Sto facendo, ragazzi, ve lo giuro. No, è vero. La Red Bull di Star Wars. Ciao, fioi. Che figo. GP4, the best game in the world. Coulthard, mi dispiace. You have P5, P5. Sto facendo anche troppo, me ne frego. Raikkonen però è troppo lontano. Leggero contatto, ma leggerissimo. Mi dispiace, allora lo superavo comunque, fioi. Un po' di clemenza. Sto bestemmiando in aramaico antico. Impossibile tenere sta McLaren oggi. It's impossible, Vep. It's impossible. Dai, beh, l'Heidfeld fuori, almeno non pretendo una Renault, almeno l'Heidfeld. Attenzione, Coulthard è ancora là. Non sono iper lontano, perché sono là. 2 laps left. Next time by will be your final lap. Cioè, a parte Alonso, gli altri non sono impossibili, che non ho mai, ho perso ancora. Non ho ritmo, no ritmo, no ritmo, in inglese puro. No ritmo. Ai box Monteiro. Ovviamente incidente per Monteiro. Più di così non può andare oggi la macchina. Comunque quarti e quinti, dimostrazione che la McLaren oggi non c'è molto. Oggi la McLaren non può nulla allo strapotere Renault. Si è messa in mezzo a Heidfeld, vabbè. Per il momento nessun ritiro, incredibile. Vogliamo la yellow flag. Vogliamo la yellow flag per Alonso. Niente, non arriva. This is your final lap. Final lap of the race. Perdo guadagno. McLaren oggi inferiori, punto. Sto facendo veramente il possibile. Aiuto. Nemmeno Coulthard è andato. Questa dimostrazione è che avevamo un passo iper superiore. Attenzione, qua tutti lenti sui problemi? Niente, nessun problema? Era tutti là, a parte Alonso. È peccato, onestamente.
con un passo diverso me li pigliavo, ma proprio non ci siamo oggi. Ho recuperato ancora in realtà. Vince il ganador è Alfonso. Grande vittoria per Alfonso, che torna a primeggiare. Noi comunque alla fine un buon quinto posto, ho fatto il massimo. Veramente non potevo fare di più oggi. Yes, yes, yes. Ragazzi, andiamo a vedere le classifiche, bellissima per il momento, 10, cioè in 14 punti, 1, 2, 3, 4, 5, 7 piloti, 6 piloti, vabbè, contando che io sono unico, Juan Pablo Cume, comunque Alonso primo 34, Juan Pablo Cume 32, Raikkonen 25, Fisichella 24, Trulli 24, Webber 20, Crisi Ferrari con Barri 14 e Schumi 4 punti, disastro Ferrari, costruttori stupendi, 59 McLaren, 58 Renault, 32, Williams 29, Toyota 18, Ferrari, vittoria totale, Alonso vince 3 su 2, 3, 2, Juan Pablo Cume 1 Kimi, 3 vittorie per parte tra Renault e McLaren, Paul 3 per Alonso, 2 Juan Pablo Cume, 1 Trulli, Renault 3 vittorie, McLaren 2, Toyota 1 Paul, scusate, su 6 gare, 2 vittorie, 2 pole, 3 podi, 2 ritiri. Raga, un po' così, sinceramente. Diciamo che ho limitato i danni, però ecco, il ritiro di Barcellona inaccettabile. Raga, un saluto del comandante veneziano. Ciao!